Rieccoci nell'ultima parte del Sindaco Risponde, appuntamento del martedì 19:30, 20:30. Abbiamo già letto dei messaggi, abbiamo trattato diversi argomenti. La sicurezza, Sindaco, perché succedono sempre cose antipatiche di ragazzi giovani soprattutto che non rispettano determinate regole. Come sta andando a Padova? La sicurezza è buona, insomma. I ragazzi ogni tanto esagerano i comportamenti in termini anche di educazione, però devo dire che c'è una collaborazione con le forze dell'ordine totale, dal prefetto, questore, carabinieri, guardia di finanza, per cui polizia locale. Devo dire, l'assessore Bonavia sta gestendo molto bene tutto, per cui stiamo cercando di fare il massimo. Ci possa essere sempre qualche problema, però vi garantisco che rispetto ad altri città è molto diversa. Provare perché però si può sempre migliorare. E quindi è positivo, insomma, sotto questo punto di vista, sì, l'analisi, compreso anche qualche problema c'è sempre. Ecco, avete anche dei cani antidroga, come sta funzionando? Purtroppo funziona molto bene, nel senso che la polizia locale con i cani antidroga, non mi ricordo più se sono 3 o 4, non mi ricordo più, purtroppo trova tanto prodotto. È un'azione importante che stiamo facendo. Penso che una delle azioni più importanti porta via il prodotto spacciatori, per cui devo organizzare la polizia locale, il comandante sta lavorando veramente molto bene. E quindi sotto questo punto di vista c'è un miglioramento oppure la droga continua a esistere come in tutte le città dove... Se ne sono i consumatori purtroppo. E durante il lockdown ho imparato un'altra cosa, la porto a casa, per cui è cambiata anche modalità. Per cui ogni tanto si sa che portano a casa, durante il periodo che non si poteva girare, ho imparato a portare a casa e di conseguenza è aumentato un po' anche questo senso, però devo dire l'impegno è massimo perché la droga è veramente un problema. Ecco, senta, Leroy Merlin abbiamo già detto che dovrebbero iniziare i lavori all'inizio del prossimo anno. È stato consegnato la proprietà, per cui stanno gestendo il lavoro. Dovrebbero iniziare il tram, l'abbiamo detto. Ecco, senta, lei diceva, ovviamente ha un doppio impegno, anche presidente della provincia. Come sta andando in provincia? Bene, io ho trovato... Leggevo oggi sul giornale qualche problemino... Non so, non ho fatto tempo a leggere, non guardo molto i social e faccio fatica anche a leggere il giornale, però devo dire che ho trovato una positiva. Personalmente penso che sia stata gestita bene la provincia dal Presidente Bui, perché ha avuto un periodo difficilissimo in cui non c'erano risorse economiche, non potevano assumerle. Se non sbaglio sono 200 e un poco più di 200 persone contro 450 del passato. Devo dire che ho dei collaboratori molto validi. Sarà investito anche in termini economico delle risorse importanti per far sì di assumere persone, dirigenti, personale di qualità proprio in provincia. È fondamentale, devo dire che l'amministrazione si differenzia proprio per dirigenti di qualità. Io sono molto fortunato in comune, lo sarò anche in provincia perché stiamo facendo un grosso lavoro. Devo dire che sono anche contento del consiglio, del coordinamento. Non è facile, però vi garantisco che stiamo lavorando molto bene. Ho un vicario bravo, che siamo Gottardo, un vice Cannella altrettanto bravo, sono molto soddisfatto e tutti quanti. E il coordinamento sarebbe i vari componenti del Consiglio, una specie di giunta, stanno collaborando molto bene perché il mio tempo è limitato, per cui conto molto su di loro. E da quando la conosco, in tutti gli incarichi che lei ha avuto da Presidente a Sindaco, ora Sindaco e Presidente della Provincia, che dei suoi collaboratori parla sempre bene, io non gliela faccio mai questa domanda, me la ripete sempre lei che sono tutti bravi, quindi non ho dubbio. È la verità. La mia fortuna è avere uno staff importante, di assessori importanti, un consiglio importante, essere circondato da affetto. Tutti importanti. Da solo non si fa niente. Io veramente mi sento sempre circondato da gente che mi dà una mano, che è gente che ha voglia di fare. La cosa più importante è fare qualcosa per... A me fa piacere, mi sento bene a fare qualcosa per gli altri. Se questo sentimento si riesce a trasmetterlo anche agli altri, tutti lavorano con entusiasmo. Certo. La provincia ha avuto dei grossi problemi. Demotivazione, quando toglie il personale non sa cosa fare, non sono aumenti di stipendio, ma anche se uno si deve fare, non è bello.
comune è andato bene, adesso deve andare bene anche la provincia, perché la provincia deve andare bene come Marincuna, è la stessa cosa. Abbiamo una provincia eccezionale, quasi 1 milione di persone. Per cui, la più grande del Veneto, di poco superiore a Verona. È una cosa veramente importante. Se va bene la provincia, e sono 102 comuni, compreso Padova, e sono convinto che andremo bene. Abbiamo posti straordinari, Colli Ugani, Abano, ma veramente eccezionali. Sì, sono d'accordo. Senta, è venuto spesse volte a trovarmi, mi ha fatto una domanda, o credo tempo fa, adesso ultimamente non gliel'ho mai fatta. Lei è stato presidente dell'Interporto e non ho mai chiesto da sindaco come sta vedendo l'Interporto, visto che lei è stato presidente dell'Interporto. Sta andando, io dico sempre, è una società pubblica che sta andando benissimo, aumenta il fatturato, aumenta i ricavi, aumenta l'occupazione. Sotto l'aspetto tecnologico è vantaggissima. Il gruppo Portale ha fatto fare un salto di qualità all'Interporto importantissimo. Pensate, fa 8.500 treni all'anno, o in treno 24-25 container, veramente. E la dimostrazione che una società pubblica, se gestita bene, può andare bene. Questa è la dimostrazione pratica delle cose. E sono molto orgoglioso di questa società, è partecipata dal Comune, la Camera di Commercio, anche altri investitori, però abbiamo una maggioranza come Comune e Camera di Commercio, ed è un orgoglio che il Gruppo Portale ha fatto un salto di qualità importantissimo. Sono un buon consiglio di amministrazione, un manager importante, il dottor Tosetto, il dottor Pandolfo, veramente io sono molto affezionato a questa azienda. E inizialmente quando mi è stata proposta ho detto no, non voglio fare. Sarebbe stato un errore, ho imparato un sacco di cose, mi sono divertito, tra virgolette, ho imparato, bellissima azienda. Certo, e poi tra l'altro c'è il palazzo... finalmente verrà sistemato. Stanno cominciando i lavori, hanno già iniziato i lavori, stanno installando. Insomma, anche perché era proprio un obbrobrio vedere che quello, insomma. Purtroppo sì, ne uscirà una cosa, un gioiellino, veramente, ho visto il rendering. Fatto sarà 1 anno e mezzo di lavoro, però verrà fatto veramente una grande cosa. Ogni volta che passavo giravo lo sguardo dall'altra parte che mi dava veramente, era una cosa brutta da vedere. Mi sentivo responsabile, nel senso che quando sono diventato presidente e ho visto che c'era questo progetto, questo relativo terreno, ho fatto una gara pubblica e ho esposto questa azienda, una gara a livello europeo. Dopo sono visti studi, il discorso economico, il crollo dei mobiliari, è stato veramente vissuta malissimo, sono fallite imprese. C'era un po' di mafia in mezzo a quel periodo lì, mi questo non mi ricordo. Però alla fine è stato sistemato e sono molto contento, molto orgoglioso. Avrà fuori l'ultimo piano di un ristorante. Più alto di Padova. Beh, più alto di Padova, bellissimo. Sì. C'è un panorama stupendo da sopra. Abbiamo fatto le riprese, siamo andati sopra, abbiamo fatto le riprese nel servizio quando è stata installata la gru, siamo andati proprio, il mio collaboratore è andato sopra, ha fatto le riprese dall'alto, davvero c'era un po' di foschia, però comunque si riusciva a vedere bene comunque il panorama dall'alto di quel palazzo. Senta, signor, io ho fatto la settimana scorsa la domanda, è arrivato un nuovo governo, ovviamente prima avevate un rapporto molto stretto col precedente, avevate creato i rapporti perché così si fa dopo tanto tempo. Dal periodo che è stato la settimana scorsa mi ha detto è da poco tempo, sono passati 10 giorni, 8 giorni, com'è la situazione? Ha avuto l'opportunità di parlare con qualcuno per via di soldi che dovrebbero arrivare a Padova col governo, oppure ancora troppo presto, si farà dopo Natale questo? È troppo presto, io faccio il tipo per il governo, in questo senso. Deve andare bene il governo, perché così va bene anche l'Italia, per cui io sono un uomo dell'istituzione, per cui sono sempre pronto a collaborare, non c'è assolutamente nessun problema. Io spero che il governo vada bene, così l'Italia va bene, al di là non ho logiche politiche. Non è una situazione facile, molto complicata e auguro al governo veramente un grosso bocca al lupo. Se va bene il governo va bene anche l'Italia. Non le chiedo della grandinata della Piani perché quella è un sassolino che dovrei togliere ogni volta, però saltiamo. No, ma sarà fatta breve. Perché poi mi dirà, prima o dopo mi dirà, me la fai sempre questa? Lei sa che io gliela farò sempre. Perché un po' se l'è voluta lei quella domanda. No, me la sono voluta io, sto dicendo che va fatto come tante cose.
non è facile fare cose in fretta, però penso sarà, è un progetto bellissimo, sarà, a parte c'è un problema di sicurezza molto importante, che sta crollando purtroppo la curva. Ma basta sapere solo i tempi di esecuzione. Penso che sarà demolita, fatto la ciclabile, c'è una pizza, fatta una bella cosa. C'è una pizza in palio, quindi vorrei proprio vincerla, anzi la vinco io sicuramente. La vincerò di sicuro. Senta, invece, ritornando, visto che siamo in chiusura, il Padova oggi ha cambiato allenatore, è una situazione preoccupante. Come vede la situazione a calcio Padova? Gliela chiedo perché è stato presidente del Padova, siamo in chiusura di trasmissione, oggi tra poco finito qui andremo alla cena del Padova, quindi io devo dire che in questo momento bisogna stare vicino alla società, perché è facile criticare, però io ne ho fatto anche le spese sotto l'aspetto sia personale che bisogna il tifoso vero si vede in questi momenti, lo so che è difficile, lo so che è un momento particolare, ancora negli occhi le prime partite non ho ancora capito come mai è cambiato così tanto. Il problema non lo so, non mi metto a giudicare, so solo che la società ha fatto investimenti importanti, pensava di aver fatto una cosa positiva, così non si è dimostrata, però veramente invito i tifosi a stare vicino alla società, perché quando uno spende, investe anche in cifre importanti, ecco, e dopo si trova... Regia, mi scusi, questa è la conferenza stampa di questa mattina, vedete, con il nuovo allenatore, con il direttore sportivo. Non conosco, cui auguro veramente grosso bocca in lupo per se stesso, per la sua professionalità, per il calcio Padova. Sì, sicuramente si metteranno in sesto, non ho ombra di dubbio, però devo dire che veramente quando uno investe, e vi garantisco che investono molti soldi, risorse economiche e non ha i risultati che si aspetta, veramente è una cosa che fa male. Senta, di conseguenza io spero che a breve ritorni tutto quanto non senta, poi qualcuno anche me l'ha rubata dei colleghi questa mia affermazione, ma mi prendo i meriti di averla fatta. Padova calcistica ha vinto con presidenti padovani, solo ed esclusivamente con presidenti padovani. Domanda: adesso lei è sindaco, quindi conosce la realtà economica di Padova, ci sono molti imprenditori che economicamente potrebbero farlo, perché non lo fanno? Perché bisogna amare il calcio. Ma lei non lo amava quando ha fatto questo? Però amava il socio di mio padre, Pugina, di conseguenza mi ha portato all'interno del calcio a Padova. Sì, io da ragazzo le partite, mi ricordo con la sola torretta, pagando 100 lire. Andava abusivamente lì. Pagavo 100 lire, mi ricordo con la sola torretta, con i miei amici. Dopo le prime volte, quando ho acquisito la società, ho acquisito una parte della società, un nonno, mi ricordo ancora, il presidente che era Pusino al suo tempo, il socio di mio padre, mi ha portato all'interno, mi sono appassionato, è diventata una cosa veramente importante. Perché anche se i tifosi spesso volentieri non riescono a comprendere questo, è molto costoso come hobby, tra virgolette, e bisogna amare il calcio veramente, per cui ci sono molte persone che hanno risorse a Padova, ma hanno risorse però non amano il calcio e viceversa. Amano il calcio, non ha risorse, non è facile trovare una binata. Devo dire che siamo fortunati perché l'attuale proprietario Joseph Orguglian ha investito molto. La Sandra Bianchi, che è l'attuale presidente, ha sempre una grossa responsabilità, e do atto che bisogna stare vicino alla società. Io mi ricordo ancora, per carità, noi abbiamo fatto un anno di C, 8 di B e 2 di A. È stata un'esperienza di vita enorme per me, ho imparato tantissime cose, ma mi ricordo anche parte negative, i guai che abbiamo avuto. Mi ricordo ancora quando è esonerato Mazzia, mi ricordo ancora queste cose. No, dicevo perché qualche padovano, perché la domanda poi era questa, perché Padova ha vinto, il calcio Padova ha vinto nella sua storia solo con presidenti padovani. Quelli che sono venuti da terra straniera, se così si può determinare, in un periodo che non dovrebbe esserci un problema, perché ormai tutte le società hanno presidenti o americani. È cambiata la logica, è cambiata la logica. Però Padova ha vinto solo i padovani. C'è una chiave di lettura, perché io credo che bisogna conoscere anche la città, conoscere i particolari, credo, per vincere qui a Padova. Questa è impressione. No, non credo proprio. Però basta vedere le altre società a livello internazionale. Palermo è stato acquistato dagli inglesi, sta cambiando tutto il mondo. È stata acquistata dagli arabi.
inglesi che a sua volta sono stati acquistati, giusto, per cui è cambiata la logica. E chi bisogna vincere, non è facile vincere, anche se uno investe, bisogna stare vicino, ripeto nel modo, bisogna stare vicino alla società. Perfetto, va bene, siamo in chiusura, grazie Sindaco di essere stato con noi, ci vedremo martedì prossimo, l'ultima puntata prima delle feste natalizie, poi salteremo, ovviamente ci rivedremo l'anno prossimo. Grazie. E quindi farò gli auguri ovviamente la settimana prossima e do appuntamento a martedì prossimo con un'altra puntata del Sindaco Risponde. Buona serata. Grazie.